Buongiorno a tutti, come state? In molti mi hanno chiesto com'è la situazione in Italia con questo coronavirus e quindi quale soluzione migliore se non un video per spiegare un po' che cosa sta succedendo qui. Sicuramente avrete sentito tante informazioni sui giornali, sui telegiornali. Qua in Italia la situazione è abbastanza drammatica, nel senso che siamo tutti chiusi in casa, a parte adesso che sto andando a fare la spesa, ma ho il certificato. Questo è un modulo da compilare per dichiarare che sono uscito di casa per andare a fare la spesa, quindi per una situazione di necessità. Quindi questo è quello che dobbiamo fare. E effettivamente sì, in Italia è possibile uscire per situazioni come questa, fare la spesa, emergenze, per necessità sanitarie. Per il resto il consiglio è stare a casa. E sarà così almeno fino al 3 aprile. Quindi fino al 3 aprile questa sarà la situazione. Molti studenti o molte persone che mi seguono mi hanno chiesto: ma è veramente tutto chiuso in Italia? Beh sì, è chiuso quasi tutto. Sono chiusi tutti i negozi, tutti i bar, tutti i ristoranti, insomma praticamente tutte le attività, a parte attività come le farmacie, e sono aperte le fabbriche, quindi le aziende sono aperte anche se con delle misure di precauzione, e credo che nella maggior parte delle aziende non tutti i dipendenti stiano lavorando, molti lavorano da casa e molti si alternano, quindi lavorano 2 giorni e poi gli altri giorni lavora un collega e si alternano in questo modo. Quindi le misure sono queste, non sappiamo come si evolverà la situazione, quindi se il governo deciderà di chiudere anche alcune fabbriche. Quindi la situazione è questa al momento. Io ho la fortuna di lavorare da casa e di lavorare online, quindi per quanto mi riguarda, professionalmente parlando, la questione non mi ha colpito e la sensazione è anche molto strana, l'idea di dover stare a casa, non poter uscire se non in situazioni come questa e con un certificato. Quindi la sensazione che sentiamo è molto, molto strana, ma credo che sia una soluzione necessaria per superare questo momento. Sono arrivato al supermercato perché oltre alle farmacie e alle aziende anche i supermercati sono aperti. E al momento la situazione nei supermercati non dovrebbe essere drammatica, nel senso che credo ci siano i prodotti e che i supermercati siano ben riforniti, ma adesso vado a vedere. So che ci sono anche dei supermercati qui che forniscono delle mascherine e dei guanti per i clienti, non so se in questo le daranno, e adesso vado a vedere com'è la situazione nel supermercato. Questa è la situazione nell'ipermercato dove vengo io di solito. I negozi sono chiusi, ma sarà aperto solo il supermercato dove si compra da mangiare. E quello è il supermercato. Direi che la situazione è tutta sotto controllo, i prodotti ci sono molte persone con le mascherine. In realtà c'è stato un momento in cui dovevo tossire, ma avevo paura perché non volevo spaventare le persone, perché non ho il virus, ma se tossisco potrebbero pensare che c'è qualcosa che non va. Ok, ho fatto la spesa. C'era poca gente in realtà a fare la spesa, molti con le mascherine e con i guanti, ma non c'erano molte persone. La cosa che mi ha colpito molto positivamente è come tutte le persone erano molto rispettose. Tutti rispettavano le regole, quindi la distanza di 1 metro. Quindi quando c'erano più persone all'interno di una corsia, tutti erano attenti per mantenere la distanza di 1 metro gli uni dagli altri.
e anche alle casse al momento di pagare tutti mantenevano la distanza, quindi mi ha veramente colpito positivamente il rispetto delle regole e il rispetto anche per le altre persone. Adesso torno a casa e vado a fare una torta.